La rabbia è una malattia virale, quindi è un virus che determina encefalite negli animali che vengono infettati. L'infezione avviene tramite un contatto molto stretto e diciamo, la via preferenziale è il morso, quindi c'è un animale infetto che manifesta una sintomatologia spesso aggressiva, un'alterazione del comportamento e del carattere dell'animale stesso può essere ad esempio un segnale di infezione in atto ed elimina il virus tramite la saliva. Mordendo l'animale 2 non infetto lo espone e quindi lo infetta. Provoca encefalite con conseguenze mortali, non si trasmette da uomo a uomo, ma l'essere umano può essere contagiato dall'animale infetto attraverso il morso oppure se viene leccato su pelle non perfettamente integra. La rabbia è una malattia presente in Africa, Medio Oriente, Europa dell'Est, Asia ed è importante che chi viaggia in questi paesi ne sia consapevole. È trasmessa da diversi animali, in particolare dal cane. Per legge in Europa non può essere importato senza un'appropriata identificazione, profilassi vaccinale nello specifico per la malattia e un periodo di cosiddetta quarantena nel paese di origine, proprio che assicura che l'animale non sviluppi sintomi all'arrivo. Normativa che non è stata osservata nel caso di Vittorio Veneto, un caso che ha rappresentato un banco di prova per l'ULSS 2. Abbiamo costituito già dal momento della segnalazione il gruppo di lavoro per affrontare il tema sotto tutti gli aspetti e quindi che riguardavano sia l'aspetto per la parte umana, la parte veterinaria, ma anche per tutta la catena di approvvigionamento dei vaccini. E siamo in linea, abbiamo comunque già, oggi completiamo l'allestimento del canile per l'isolamento dei cani che devono rimanere in osservazione, quindi stiamo procedendo come da procedura per far sì che tutte le azioni organizzative consentano di trattare il caso dal punto di vista umano e veterinario.